Ogni mattina, quando il sole colorava d'oro la foresta dei mille colori, Zibù passeggiava lentamente tra le felci, fiori profumati e alberi giganteschi, osservando ogni piccolo dettaglio che rendeva speciale quel luogo. Nessuno conosceva la foresta meglio di lui, eppure quel giorno qualcosa apparve davanti ai suoi occhi che non aveva mai visto. Tra due enormi querce era comparso un sentiero sottilissimo, coperto da minuscole foglie argentate che brillavano come stelle cadute durante la notte. Il piccolo camaleonte si fermò incuriosito e seguì quella traccia silenziosa. Più avanzava e più il bosco diventava tranquillo, fino a quando ogni rumore sembrò dissolversi. Alla fine del percorso apparve un antico ponte di pietra ricoperto di muschio, sospeso sopra un ruscello luminoso. Attorno al ponte volavano centinaia di lucciole dorate che, invece di illuminare l'acqua, sembravano proteggerla. Zibù capì che quel luogo custodiva un segreto dimenticato dal tempo e decise di attraversarlo con passo lento, lasciandosi guidare soltanto dalla curiosità e dalla meraviglia. Dall'altra parte del ponte, Zibù entrò in un giardino meraviglioso, che però aveva qualcosa di molto strano. Alberi, cespugli, fiori e perfino le farfalle erano completamente grigi, come se qualcuno avesse cancellato ogni colore con un enorme pennello invisibile. L'aria era silenziosa e persino il vento sembrava muoversi con tristezza. Camminando tra i vialetti, il piccolo camaleonte trovò una vecchia fontana asciutta al centro del giardino. Intorno alla vasca erano scolpite decine di lucciole che sembravano osservare il cielo aspettando qualcosa. Proprio allora una vera lucciola si posò sul bordo della fontana e iniziò a brillare con una luce intensa. Lentamente ne arrivarono altre, formando una danza luminosa sopra l'acqua ormai scomparsa. Seguendole con lo sguardo, Zibù notò che ogni loro volo disegnava nell'aria una scia dorata che conduceva verso una grande quercia. Ai piedi dell'albero trovò una piccola ghianda trasparente che custodiva al suo interno una minuscola scintilla azzurra ancora viva, come un frammento di alba rimasto addormentato. Zibù prese con delicatezza la ghianda luminosa e la osservò da vicino. La piccola scintilla sembrava pulsare lentamente, ma era troppo debole per illuminare il giardino. In quel momento il camaleonte ricordò una vecchia leggenda, raccontata dagli anziani del bosco. Alcune luci non diventavano più forti restando chiuse, ma soltanto quando vengono condivise con gli altri. Così iniziò a camminare tra alberi, cespugli e fiori, sfiorando ogni pianta con la ghianda. Ogni volta una minuscola scintilla usciva e accendeva una foglia, un petalo oppure un filo d'erba. Invece di consumarsi, la luce cresceva sempre di più. Le lucciole si unirono a quella magia e iniziarono a trasportare i piccoli bagliori ovunque. Poco alla volta il grigio lasciò spazio a delicati colori pastello. I primi a tornare furono il verde delle foglie e l'azzurro del cielo. Poi arrivarono il rosso dei papaveri, il giallo delle margherite e il viola delle campanule. Il giardino sembrava risvegliarsi da un lungo sonno pieno di silenzio. Quando anche l'ultimo fiore tornò a splendere, le lucciole si radunarono tutte sopra il vecchio ponte. Volavano ordinate, come se conoscessero una melodia invisibile, e una dopo l'altra si disponevano nell'aria formando un immenso arco luminoso. Il ponte sembrava trasformarsi in una strada costruita con 1000 piccole stelle. Zibù attraversò lentamente quella luce dorata e mentre avanzava si accorse che il ruscello sotto di lui rifletteva immagini della foresta durante tutte le stagioni. La neve d'inverno, i fiori di primavera, il sole d'estate e le foglie d'autunno scorrevano come ricordi preziosi. Ogni passo rendeva il ponte ancora più luminoso e le lucciole continuavano a danzare senza mai fermarsi. Arrivato dall'altra parte, il piccolo camaleonte si voltò per osservare ancora quel meraviglioso spettacolo. Ma il ponte iniziò lentamente a svanire nella luce del tramonto.
come se comparisse soltanto a chi aveva scelto di aiutare senza aspettarsi nulla in cambio. Zibù riprese il sentiero che riportava verso casa, mentre il cielo si riempiva delle prime stelle della sera. Tutto sembrava identico, eppure il piccolo camaleonte sentiva che qualcosa dentro di lui era cambiato. Non aveva trovato un tesoro fatto d'oro, né un castello incantato, ma aveva scoperto che anche il gesto più piccolo può riportare colore, dove sembra esserci soltanto tristezza. Da quel giorno, ogni volta che qualcuno attraversava la foresta dei mille colori con il cuore sincero, raccontava di aver visto, per un solo istante, un antico ponte illuminato da migliaia di lucciole. Alcuni pensavano fosse soltanto un riflesso del tramonto, altri credevano fosse una leggenda, ma Zibù sorrideva senza dire nulla. Sapeva che certi luoghi magici non si mostravano agli occhi, bensì al cuore di chi continuava a credere nella gentilezza. E nelle sere più silenziose, quando il vento accarezzava gli alberi, minuscole luci dorate continuavano ancora, oggi, a danzare tra le foglie, ricordando che la vera magia nasce sempre da un semplice atto di bontà. La luce più preziosa è quella che scegliamo di condividere con gli altri. Quando aiutiamo con sincerità, rendiamo il mondo un po' più luminoso, anche senza accorgercene. E buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.